Invisible Man. E tac, non c'è neanche l'applauso perché stasera stiamo intimi perché parleremo di un ciclismo diverso, quel ciclismo che a me appassiona forse più per certi versi del ciclismo diciamo competitivo, del ciclismo che racconta le strade, che racconta i paesi, racconta veramente il territorio, che possa essere Veneto, che possa essere nelle Marche o nel Lazio, non importa, l'importante è che il ciclismo si possa veramente coniugare con quello che sono le bellezze stratosferiche dell'Italia. E oggi abbiamo qua degli appassionati del Bassano Passion Bike che hanno insomma costruito proprio attorno a Bassano del Grappa una situazione interessante. Cercheremo di capirne gli sviluppi, poi ci catapulteremo con il Gran Premio Mosolo al Lago Le Bandie, che bellezza, che meraviglia, dove circa 400 ragazzi si sono riuniti dalle categorie giovanissimi fino ad arrivare agli esordienti, insomma suon di grandi competizioni sportive, ma soprattutto la solidarietà delle famiglie. Poi una chiusura un po' particolare e vorrei togliermi un sassolino proprio dalla scarpa, ma questo lo faremo a fine trasmissione. Ma oggi vogliamo proprio raccontare quello che si è tenuto poco tempo fa proprio all'Hotel alla Corte. Una bella presentazione. Intanto ringrazio Pierantonio Toniolo, figlio d'arte, noi siamo molto amici di tuo papà, un grande raccontatore di ciclismo, vero? Sì, grazie. Ti ha insegnato molto, credo, tuo papà. Sì, mi ha insegnato molto, sia da un punto di vista educativo e sia dal punto di vista sportivo. Mi ha insegnato soprattutto a partecipare con passione, a provare qualsiasi sport per dopo prediligerne uno rispetto ad un altro. Ma senza mai però pensare di diventare campioni? No, senza mai diventare campione, ma soprattutto se per qualche motivo io dovevo diventarlo, qualcuno doveva diventarlo, ci doveva arrivare con le proprie capacità, con la propria volontà, non con l'aiuto esterno di qualcuno o di qualcos'altro. Insomma, questa è una vittoria molto bella. Ma credo che sia un insegnamento intanto molto bello, sì, questo è è importante. È vero. Roberto Astuni, sei un grande ristoratore, presidente degli ristoratori bassanesi, no? Degli albergatori bassanesi. Allora tu hai raccolto questo invito da parte di questi 4 ragazzi di buona volontà, vogliamo dire che Passion Bike è un satellite nazionale, per cui voglio dire non è che ci siano soltanto a Bassano, raccogli questo invito perché attorno a questo movimento si riscoprono realmente quelle che sono le eccellenze italiane. E qua in Valle del Brenta sicuramente ne abbiamo a bizzeffe, sempre mi viene in mente la Monaco-Venezia, poi ne parleremo anche con Rino. Quindi vuol dire accogliere questo invito. Certo, assolutamente sì. Bassano, come sappiamo tutti, ha questa vocazione turistica che nel corso degli anni sta ritornando a quella che è la passione che è sempre stata del nostro territorio, cioè la bicicletta. E il cicloturismo, che peraltro ha una valenza importante sull'economia nazionale, quest'anno, pensiamo solo ai numeri, la Francia fattura 1.750 milioni di euro col cicloturismo, in Italia purtroppo meno della metà, per cui potrebbero venire fuori dei numeri incredibili. Tornando al nostro territorio, credo che abbia veramente delle potenzialità enormi e noi stiamo cercando di svilupparle proprio creando delle sinergie con, ad esempio, questa associazione, ma anche con altre realtà presenti sul territorio. Faccio l'esempio un taxi bike che può accompagnare i turisti con le bici, abbiamo delle associazioni che ci permettono poi di far conoscere il territorio anche a livello enogastronomico in giro, per cui una promozione del territorio a 360 gradi. Mi fa venire in mente che proprio parlando della Francia, la Francia riesce col nulla a fare grandi cose. Mi viene in mente il Louvre, che l'intelligenza del Louvre è in mano a degli italiani scacciati dall'Italia, l'hanno trovato fortuna, dentro il Louvre la maggior parte delle cose belle sono italiane e noi italiani stiamo sempre indietro. Allora qua mi sconforta l'idea dell'intelligenza italiana, che veramente ce l'abbiamo sotto i tacchi, ma parleremo anche di questo.
Katia Cavallì invece fai parte dell'organizzazione tributaria di questa associazione, vero? Sì, è vero, anche se comunque partecipo alle uscite e ai vari corsi che magari si possono tenere nell'ambito appunto di Bassano. Io porto la voce delle donne, che comunque è importante che affrontino questo sport in maniera non competitiva ma amatoriale, in modo anche da apprezzare quello che è il territorio e, perché no, abbinare magari una vacanza. È uno sport di passeggiate. Esatto. Vero? Rino, quante volte anche negli anni delle mitiche 6 giorni è sempre stato il leitmotiv, no? Si porta il mondiale a Bassano, si portano i grandi avvenimenti a Bassano, al velodromo, come a Fiorenzuola, come in tante altre parti, perché il leitmotiv è far conoscere il territorio, perché comunque il Veneto è un territorio veramente da serie A. Buonasera intanto presente Rino Piccoli. E complimenti a Nicola, che ha sempre questa sensibilità per questa attività del nostro sport. Io posso dire che al di là di quello che è il velodromo, naturalmente per una scuola di ciclismo per i giovani, e per quello che invece è il territorio, sicuramente la Val Brenta in modo particolare ha un richiamo straordinario per le bellezze soprattutto che ha e per la parte turistica di tante sensibilità che ci sono nel territorio. Ecco, posso aggiungere così, e poi magari ne parleremo più approfonditamente, sabato ero a Innsbruck per cercare di riportare ancora una volta la Monaco-Venezia. E questa è una manifestazione che dà appunto anche nel nostro territorio un discorso europeo. Bene, adesso noi mandiamo subito la prima carrellata di gare, ci trasferiamo al Lago Le Bandie con i giovanissimi G1, G6, ma fondamentalmente per poi riaprire la discussione con i nostri ospiti, mi viene sempre in mente, proprio partendo da Monaco, Venezia, questa ciclopista che potrebbe essere ultimata. Noi tante volte veramente buttiamo via i soldi per cose che non avverranno mai, mentre questa ciclopista potrebbe accogliere, pensate, 5 milioni di turisti da tutta Europa. Continuo a dirlo perché è ripetuta a Juvan, no? Il discorso è che 5 milioni di persone alzerebbero il PIL in maniera esagerata, consegnerebbe comunque questa parte d'Italia dove si è scritta l'Italia, perché l'Italia si è scritta proprio dalla Valle del Brenta, da Primolano fino ad arrivare qua, l'unico corridoio aperto all'Europa, e non capiamo il perché ancora ci siano questi problemi, ma comunque lo sviscereremo durante questa trasmissione. G1 e G6. Rem Device, impulsi preziosi. E come si diceva da studio, guardate la magnificenza del lago Le Bandie. 36esimo Gran Premio Mosole, organizzazione Gruppo Sportivo Mosole, organizzazione Rudi Mosole il presidente, e guardate le immagini. Venire a fare una gara qua, insomma, mette a posto quello che è veramente tutti gli ingredienti del ciclismo, non soltanto la gara in fine a se stessa, ma quello che è tutto l'ambaradan, la mise en place dell'arrivo, ma soprattutto la location dove ospita questa bellissima manifestazione. Categoria G1 ai nastri di partenza, ricordiamo ce ne sono tanti corridori, circa 380-400 corridori nell'insieme dai G1 agli esordienti. Qua abbiamo Pavanello Jacopo, Piol Tommaso, Furlan Mattia, Sartorato Edoardo, Furlan Ludovico, Iseni Aldo, Ferrara Sonni, poi abbiamo Tottolo Thomas, Sporzon, Russo Povolato, Stocco Antonello, Comin, Leffi Flank Paolo, Battistella, Stocco, Deneluzzi, Anzelini e Bertogna. Questi sono la categoria G1, affronteranno soltanto un giro, chiaramente, sono le prime armi, vediamo, vanno proprio ad insediare nell'insenatura della riviera che porta al complesso Taisi, poi ritornano indietro e chiaramente gareggiare e fare una gara in questo sito vuol dire veramente qualcosa di incredibile. Per carità, questa è una fortuna che tocca coloro che vanno ad organizzare e a partecipare, non tutti questi
questi siti sono tutti uguali, a tante volte commentiamo delle gare e ben che ce ne fossero tantissime, anzi bisognerebbe che ce ne fossero tantissime anche in altri siti, ma questo chiaramente è una marcia in più. Allora andiamo subito a vedere la prima volata, se la aggiudica Jacopo Pavanello su Paolo Flank, Furlan Ludovico al terzo posto, Sartorato Edoardo al quarto, Tottolo Thomas al quinto. Per quanto riguarda le donne, la categoria G1, abbiamo Gaia Bertogna, Stocco Matilde, Anzelini Martina Gisa e Dena Luzzi Irene. Questa è la composizione dei primi 5 maschi e le prime 4 donne, quindi tra poco si ridà il via. Intanto vediamo a Rudy Moser a cogliere gli ultimi superstiti e di nuovo la gara successiva. Adesso parte la categoria G2. Grazie a questa bella e splendida signora, categoria G2, eccoli, sono un po' più grandicelli questi ragazzi qua. Abbiamo visto poco fa i G1 e adesso chiaramente G2. Qua sono anche qua molti i partecipanti a questa gara. Ricordiamo che sono ragazzini di 7-8 anni, per cui voglio dire veramente le prime armi. Andiamo con i cognomi, tanto sono partite le femminucce un po' prima dei maschietti. Dalla Libera, Boiago, e poi abbiamo Zanandrea, Pizzolato Camatta, Moschetta, Stoicu, De Rossi Rissato, poi abbiamo Zaros, Carlet Piccin dal Masco Macchiolino, poi Stocco Zurlo Giacomo, Di Benedetto Cecchin Battistella, Cocci Renis, Boscarato, Cesca, Calzavara, Picerato, poi abbiamo Berto Manuel, Berto Nicolotte, Sarin, Visentin, Bortole Giuseppe, Flocco Flan, Alan, poi abbiamo Spigariol Giorgia, Marcon Chiara, Povolo Samantha e Giusti Chiara. Queste sono tutte donne, 4 donne che andranno a partecipare insieme alla categoria G2 dei maschietti. Qua abbiamo invece un percorso leggermente più ambizioso, perché c'è anche la salita, quindi un percorso già più da grandicelli, ma è giusto che sia così, crescono pian piano i bambini e quindi qua con la categoria G2 possono permettersi il lusso di fare il primo strappetto, il primo Gran Premio della montagna. Categoria G2, vediamo che bene si sta impostando la volata a 2 tra Federico Zanandrea, che vince su Alessandro Cecchin dell'Unione Ciclistica Lupi, mentre Federico Zanandrea del gruppo sportivo Mosole, Camatta Edoardo al terzo, Boiago Nicola, Moschetta Andrea. Per quanto riguarda invece la categoria G2 femminile abbiamo Chiara Marcon al primo posto, Chiara Giusti al secondo, Spigariol Giorgia al terzo e Samantha Povolo al quarto. Benissimo, questo è il componimento della categoria G2 maschi e femmine e chiaramente linea adesso alla categoria G3 femminile e maschile. Abbiamo visto adesso, chiaramente come al solito grazie a Alessandra Gazzola, andiamo via con lo speechman, l'intervista e soprattutto il lancio degli spettatori. Parte la G3 adesso. Grazie a questa splendida signora, al suo bel sorriso, categoria G3 femminile e maschile. Anche qua come prima, però chiaramente sono più giri che dovranno intraprendere questi piccoli atleti. Andiamo a dare i nomi: Cuccarollo, Bruseghin, poi abbiamo Battaglia, Pino e Ausu, poi abbiamo Stoicu, Samuele, Rissato Baldan Ziglio, Dalle Vedove Alessio, Favero Padoan, poi abbiamo Dare, Pin, Stevan, Bortolotta, Davis, Grigolo, poi abbiamo Busatto, Granzotto, Meneghini, Basso, Bortoluzzi, Berto, Danieluzzi, Buttiglione, Bernardi, Arduini, Pellegrini, Pavanello, Rebecca, Rocchetto, Margherita, Piano Rebecca, Simoni, Simeoni, Jessica, Segato Gaia e Dalle Rive Angeliche. Queste sono le femminucce che parteciperanno a questa gara dedicata alle G3 maschietti e femminucce. Abbiamo detto la bellezza del posto e delle bandie la dice lunga su come anche le famiglie si possono riunire e si riuniscono attorno a questo bellissimo lago. Una giornata particolarmente bella perché poi dopo consacra quelli che sono i ritmi delle famiglie, non si stanno lì a guardare la televisione, escono fuori, parlano e insomma fanno amicizia. E tutto questo è importante proprio per la crescita, soprattutto dei bambini, ma anche per la riscoperta di alcuni genitori, i quali non sempre sanno che in queste occasioni, specie nel ciclismo, che è diverso dal calcio e dagli altri sport, alla fine ci può essere anche una bella bracciolata in compagnia, mentre la bracciolata la stanno facendo questi atleti, dove vince Marcon Chiara
per quanto riguarda le donne, Simeoni Jessica, Pavanella Rebecca al secondo posto della Mosole, dalle Rive Angelica e Rocchetto Margherita al quarto, Bianco Rebecca al quinto. Per quanto riguarda il G3 maschile, abbiamo visto Riccardo Risato al primo posto della Industria Fornitore Moro di Treviso, Busato a Leonardo, Menghini, Penosau e Basso Davide. Adesso G4. Adesso parte la categoria G4. Brava la mamma, batti le mani alla mamma. Grazie signora, batti le mani alla mamma, questo è che ci piace. G4 abbiamo tanti iscritti anche nella categoria dei G4, insomma abbiamo detto sono circa 400 i ragazzi iscritti. Qua abbiamo Bisetto, Zoia, Zalin, Fraccaro Giacomo, Ruffoni, Bonotto, Senibaldi, Grillo, Barazza, Sandrin, Mastaleru, Rosin, Beghetto, Toffalini, Andreola, Flocco, Grando, Dalla Cia, Oloni, Franche, Bolzonella, Despase. Poi abbiamo Benes, Moreale Luca, Negrisolo, Rossetto, Gava Elena, Franceschin Giada, Bressan Carlotta, Simona Camilla, Pignat Giorgia, Valeri Sara e Rubert Arianna. Li vogliamo citare tutti perché so che i bambini ci tengono in maniera particolare. Abbiamo detto più di una volta, e in questo caso oggi abbiamo visto una giornata dove non c'erano veramente genitori troppo accalorati. Sarà anche merito degli organizzatori che sanno tenere a freno anche gli umori, tante volte i genitori sopra le righe. Invece qua abbiamo trascorso una giornata serena di sport, grazie al gruppo sportivo Mosole, che sanno e insegnano veramente cosa vuol dire la buona educazione, anche alle premiazioni. Un protocollo serio, un protocollo diciamo così molto, molto educato, e qua vedete i bambini che scorazzano nei prati adiacenti al lago, una giornata poi dopo meravigliosa. Qua potevano anche la mattina pioveva, invece hanno tenuto duro, hanno detto no, noi sappiamo che poi il pomeriggio potrebbe anche uscire fuori il sole. Infatti è stata una giornata strepitosa questa, complimenti agli organizzatori che hanno tenuto duro dalle prime ore del mattino. E il ciclismo è fatto così, su strada è così, bisogna sempre pensare positivo, come in questi anni bisogna cercare di pensare positivo, se no alla fine riusciamo soltanto a farci del male. Dobbiamo continuare a organizzare gare e sostenere questi organizzatori. Vediamo i G4 fanno più giri rispetto alle altre categorie, vediamo sono già più tattici rispetto ai bambini più piccoli. Vediamo queste immagini a telecamere allargate che ci danno veramente la visione dell'insieme. Io dico sempre che questo è un paradiso terrestre, qua è veramente evocato e votato allo sport, e bisogna proseguire su questa giusta china, perché qua veramente si possono fare cose meravigliose. Mi auguro che possano rifare la 12 ore perché era strepitosa, come strepitoso è questo bellissima volata di Fraccaro Giacomo del Postumia, dalla CIA Enrico, pedale maranese al secondo posto, Benes Brian al terzo, Sandrin Jordi e Grando Riccardo al quinto. Per quanto riguarda le donne della G4 abbiamo Giada Franceschin del Mosole al primo posto, Pignat Giorgia al secondo, Bressan Carlotta, Simeonato Camilla, Valeri Sara e Gava Elena, queste fino al sesto posto. Adesso parte la categoria G5. A te non ti dico che sei un bel ragazzo, perché insomma preferisco le femminucce. Ai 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 Sandra, la prossima volta voglio soltanto le mamme e qualche nonna. G5, ma qui abbiamo veramente tantissimi corridori che affronteranno le anche salite di questo lago Le Bandie. Partenza e via a destra, un declivio abbastanza importante dove viene percorso più di una volta per dare poi dopo l'applauso al vincitore e non solo. Poi abbiamo Sari, Morandin, Geller, Manzan, Forte, Martignago, Camatta, Gemin, Parolin, Telattin, Fagionato, Scanagatta, Martinelli, Florian, Stangalin, Comin, Zanatta, Sturaro, Sabbion, Bortolotto. Poi abbiamo Cao, Pessotto, Dalla Libera, Bragagnolo, ancora Bertolo Davide, Simeoni, Cecchin, Moro, Danilo, Negro, Barbon, Favento, Battistella, Accordo. Poi abbiamo Demo Biagio, Faoro, Emma, Gerardo Giulia, Frassetto Martina, Molena, Noemi e Giacometti Michela. Queste sono le G5 femminile. Abbiamo visto quanti partenti, sono 42 gli iscritti e pressappoco gli stessi partenti per questa penultima batteria che consegnerà sicuramente un grande vincitore, G5 maschile e femminile. Andiamo a vedere, bene, si stanno comportando, intanto anche vedete con i binocoli che apprezzano le parti belle del lago, e soprattutto questi spettatori non vogliono perdersi neanche le fasi più lontane della gara
per poter compartecipare emotivamente insieme a questi atleti. Bene si stanno comportando lì davanti sia Comin dalla Libera, Simeoni e Bortolotto, ma anche Martignano Luca, che del Mosole è un po' più coperto, sta facendo una buona gara, una gara di conserva, sta cercando di non sprecare troppe energie, chissà che questo gli potrà dare qualche chance in più per la volata finale, come d'altronde sta lavorando molto bene Emma Faoro, che la vediamo lì sempre sulle seconda, terza posizione, non sta sprecando energie, d'altronde questi sono già i nominati che già da qualche tempo si fanno vedere, ma anche Macchioni, Grassetto, Martina stanno lavorando bene all'interno del gruppo. Insomma, vedremo tra poco una bella volata dove chi avrà saputo gestire meglio la gara, perché qua affrontano già 7 giri, quindi sono abbastanza lunghi da percorrere, quindi bisogna sapersi gestire anche in questo percorso che è anche un po' nervoso, con degli saliscendi abbastanza importanti. Poi è una giornata che quando usciva il sole faceva sentire una grossa gradazione, quindi anche le escursioni termiche tra il sole e l'ombra e tra quando va via il sole che si raffresca eccetera, vuol dire far veramente penare un po' i corridori. Una bella volata, parte da lontano, lontanissima, vediamo la seconda telecamera dell'Alessandra Gazzola che va ad immortalare questa volata, che se la sta aggiudicando a vedere un po' come sono le cose, e da vedere la casacca del Mosole sarà proprio lì davanti Luca Martignago, che sta facendo una volata lunga e solitaria, intaccato da Michael Comin, che sta resistendo comunque Luca Martignago e si impone di circa 5 biciclette su Comin Michael del pedale maranese, dalla Libera Mattia al terzo, Steven Simeoni al quarto, Bortolotto Lorenzo al quinto. Per quanto riguarda le donne, abbiamo al primo posto Emma Faoro, tra poco la vediamo, eccola qua, della Rinascita Ormelle Pinarello, come anche la sua collega Giulia Gerardo, Rinascita Ormelle Pinarello. Seguono Macchione, Frassetto e Giacometti. Adesso parte la categoria G6. E allora Tefina al cut di questa giornata per quanto riguarda le categorie giovanili, svoltasi perfettamente, non c'è stata neanche una goccia di pioggia e quindi abbiamo potuto veramente raccontare questa bellissima giornata dedicata a queste categorie G1, G6. Adesso partono G6 maschile e femminili, qua ne abbiamo veramente una bella orda di corridori, abbiamo circa 34 piazzati là davanti, tante femminucce, ci conforta, sono Gava Giulia, Pozze Bon Beatrice, Girardi Lodovica, Meneghetti Chiara, Cancian Elisa, Pletti Nicole, dalla Libera Andrea, Ruben Maria Cristina, poi abbiamo Piccoli Virginia, Alessio Camilla e Giacometti Stefani. Poi abbiamo per quanto riguarda gli uomini, Spigariol Perizzer Iseni, poi abbiamo Maronese, Gerardo Pegoraro Campagnaro, Oreggio, Chiarettin Vettorel, poi abbiamo Sandrin, Nicole Tommaso, Volpato Turcato Ongarato, Zanardo, Moretti, Plette, Zaniussi, poi abbiamo Zaniolo, Tassinazzo, Pellegrin e Moretto Nicola. Queste sono le squadre, il gruppo sportivo Mosole, che oltretutto ad avere dei ragazzi organizza anche la giornata che vi stiamo raccontando con questo 36esimo Gran Premio Mosole SPA. Abbiamo il Postumi, la Rinascita Ormelle, la Bicisport, la Sant'Angiolese, la Cartura Nalin, poi abbiamo la Trivellese, il Rame Ragino Bartoli, il pedale Ronchese, Unione Ciclistica Lupi, il Motten, il Paesano, poi abbiamo il pedale Ronchese, il Mottense, Ottavio Giuliani, insomma tantissime sono le squadre iscritte a questa bella gara con circa 400 corridori che se ne stanno dando come di consueto di santa ragione, ma soltanto a chi pedala di più e non chi dà gli sgambetti, chi fa gli sgambetti. Nel ciclismo gli sgambetti non esistono per forza le moviole, al massimo c'è un photo finish che decreta chi ha vinto, ma invece a differenza del calcio non ci sono tutte le diatribe, si è buttato, non si è buttato. Poi vediamo i microfoni dello speaker Remo Mosole, il quale ci ha portato una grande sorpresa, tra poco ve la mostreremo perché è una enorme sorpresa, e andiamo a vedere con la volata finale della categoria G6 e vince Luca Maronese della Rinascita Ormelle Pinarello su Vettorel Marco, Timbosco di Orsago, pedale Ronchese con Miniusi Giacomo, Spigariol Matteo Mosole, Campagnaro Nicole Bicisport. Per quanto riguarda le donne, Alessio Pozzobon, Giacomelli Girardi della Libera, Piccoli e Plett. Adesso intervista importante. Paolo Bettini, è stata una bella sorpresa qua al Lago Le Bandie con questa manifestazione dedicata ai bambini. Insomma, qualche chiletto l'hai preso? Ma sì, cerco di tenermi in forma nel dopo forma, nel senso
abbandonata la bici è normale, non si tengono più i ritmi di una volta. Non vogliamo parlare di Marcò, si sente un po' la mancanza di corridori alla Paolo Bettini. Bah, diciamo che ci manca l'uomo che ci abitua alla vittoria frequente. Abbiamo un bellissimo movimento di atleti che sa entusiasmare, ogni tanto si perdono, speriamo di ritrovarli in fretta negli ordini d'arrivo importanti delle grandi gare, perché siamo in un anno particolare, un anno dove andremo verso il Mondiale di Firenze, un mondiale storico per la regione toscana, un mondiale che in Toscana non era mai venuto. Io sono toscano, spererei di portare la miglior nazionale possibile per centrare l'obiettivo grosso, è inutile negarlo. E tutti i tifosi appassionati sono con te. Tu a fine carriera hai strizzato l'occhio alla pista, non è stato forse diciamo così, a fine carriera uno si può permettere di tutto, però hai affrontato con piglio e soprattutto hai avuto grandi soddisfazioni. Ma io rimpiango di non aver coltivato da più giovane l'aspetto pista, perché l'ho scoperto grazie a Marco Villa, che mi ha tirato in ballo negli ultimi anni della mia carriera. Ho scoperto un ambiente molto bello, un ambiente dove si può curare tutta la specialità che poi può servire tranquillamente per fare grandi risultati su strada, e soprattutto pensando al periodo invernale, ahimè purtroppo ne abbiamo pochi, se non un solo, averne di più sarebbe un'ottima palestra dove poter girare in inverno lontano dal traffico e dal freddo. Qua ci arriviamo con due domande. Se tu avessi affrontato la pista forse da più giovane, avresti vinto forse più gare, o qualche gara avresti avuto rimpianto di averla potuta vincere grazie all'allenamento su pista? Ma guarda, sicuramente qualche gara, non lo so, sai, fare un bilancio adesso è difficile, sicuramente fare pista stimola e aumenta la percezione soprattutto dell'atleta, soprattutto quando c'è da giocarsi vittorie in volata. E considerato il fatto che è sempre più difficile nel ciclismo moderno staccare tutti, è sempre più probabile arrivare in volata e dover battere gli avversari anche in una volata ristretta, avere il colpo d'occhio giusto molte volte può salvare. Mi riferisco magari a gare che io non ho nemmeno mai fatto. Una Parigi-Roubaix si gioca come abbiamo visto negli ultimi giorni, alla fine di tante fatiche e tante pietre, in un velodromo. Io ho corso i primi 2 anni della mia carriera, 97-98, arrivando in un velodromo a Zurigo. Io quando nel 98 entrai per la prima volta in un velodromo non l'avevo mai visto, ebbi paura, pertanto credo che fa bene. Si tratta di andare in bici e credo che sia un bagaglio utile per qualunque ciclista, non solo per gli specialisti. Adesso la domanda al commissario tecnico, ma anche all'uomo che insomma di management se ne intendi parecchio. Abbiamo un velodromo a Montichiari che arriva a 1500 persone, basta, non si possono fare mondiali, non si possono fare europei. Dove vedresti tu un velodromo? Qua c'è un'occasione a Treviso che è straordinaria. Ma sai, storicamente l'Italia è stretta e lunga, ne servirebbero tanti per coprire un po' le zone. È anche vero che la grande realtà, e soprattutto la realtà di grandi appassionati che si avvicinano al ciclismo come famiglie, e la grande realtà di imprenditori che magari si possono permettere anche uno sforzo in più senza dover contare troppo sulle amministrazioni che stanno già soffrendo per conto proprio, Veneto, Lombardia, Piemonte, Emilia, Toscana sono potenzialmente le regioni che devono avere un velodromo, e io credo che qui in questa zona, con persone come Remo Mosele che mi hanno coinvolto in questa apparizione qui a casa sua, io credo che con la passione che hanno e con le disponibilità che hanno un velodromo deve nascere per forza. L'ultima domanda, ma è vero che tu ti sei ispirato a Rudy Mosele quando era un po' più anziano di te? Ma no, diciamo che è sempre bello prendere spunti, e io avevo questo, mi piaceva conoscere bene il mio avversario o comunque la persona che dovevo avere al mio fianco. Mi piace stare insieme alle persone, ascoltarle, quando possibile cogliere il meglio e farne un bagaglio di esperienza. FIS, porte basculanti, chiusure sezionali, serrande, cancelli estensibili, chiusure tagliafuoco. FIS, la qualità e le eccellenze di un marchio prestigioso.
FIS, una stretta di mano che dura da 40 anni, in via Campagna 164 a Galliera Veneta. Ben rientrati in studio, avete visto queste immagini con tutti questi bambini, ma soprattutto le famiglie. Abbiamo detto che ci toglieremo dei sassolini nelle scarpe a fine puntata, perché questo è il ciclismo è fatto delle famiglie, il ciclismo è fatto delle persone che hanno voglia di compartecipare, di conoscersi, non tramite Facebook o tutte quelle diavolerie, che vanno bene per la carità, però anche il divisus a volte aiuta. Voi invece come movimento, intanto siete della WISP, non della Federazione Ciclistica, perché avete qualcosa di interessante, come i maestri di sci, come i maestri di tennis, create una scuola proprio di accompagnatori con brevetto. Sì, esatto, è proprio così. La nostra scuola, oltre a formare gli accompagnatori di mountain bike, forma anche i maestri di mountain bike, che sono compatibili con i maestri da sci, cioè svolgono le stesse mansioni tecnico-sportive. Da questo punto di vista l'accompagnamento è proprio finalizzato a far divertire le persone nel territorio circostante di Bassano e oltre, unitamente al benessere fisico e alla conoscenza di questi prodotti tipici locali. Quindi noi coniughiamo l'attività sportiva a livello tecnico, pratico, con l'attività del divertimento e del cibo sano. Diciamo che questa palestra, questa scuola, insegna più che altro intanto a riconoscere dei posti meravigliosi, e quindi penso che sia questo il trade union, no? Gli albergatori in questo dovrebbero essere più presenti, Roberto, nel senso che ti spiego, se tu vai nel nord Europa è normale trovare gli alberghi che intanto hanno le biciclette come primo capitolo, poi dopo hanno dei distributori di corrente per le auto e poi dopo ci sono chiaramente dei percorsi a tema. Noi abbiamo quasi nulla di queste cose, se non qualche esponente, mi viene in mente Romano Cornale dalla parte lontana del Brenta, ma e te con qualche esperimento che sta creando comunque un po' di discussione, ma credo anche una discussione positiva, perché anche tu hai messo la colonnina dell'elettricità, insomma ti stai promuovendo. Ci credi in questo territorio allora? Assolutamente sì. Noi quando abbiamo saputo 3 anni fa che sulla Valsugana transitavano 80.000 biciclette l'anno, che adesso sono 260.000. Infatti abbiamo pensato subito che poteva essere un business interessante, però come tutte le opportunità di business le abbiamo prima studiate, per cui abbiamo cercato di capire qual è il mondo del cicloturismo, come si comporta un cicloturista, cosa cerca un cicloturista, e alla fine abbiamo cominciato ad attrezzarci. E oggi, a distanza di 2 anni, il numero è cresciuto in modo esponenziale, appunto oltre 250.000 passaggi in Valsugana, e questo ci ha dato una visibilità intanto enorme e ci ha portato anche dei risultati impressionanti. Insomma, si pensi che solo il mese di maggio avremo l'hotel pieno di turisti dall'Australia, Germania e Canada, grazie proprio, tutti ciclisti naturalmente, grazie alla struttura. Se pensiamo che uno parte dall'Australia per fare le vacanze, dove vai? A Bassano del Grappa, insomma... Vuol dire crederci, insomma. Vuol dire assolutamente crederci. Sono numeri da paura, questo noi lo continuiamo a ripetere, perché credo che il ciclismo questo possa insegnare. Rino, indipendentemente da quello che è la comunione turismo e bicicletta, abbiamo detto che da Monaco di Baviera i cicloamatori del nord Europa addocchiano ogni anno una pista e la consacrano pista dell'anno. Stanno aspettando questa Monaco-Venezia, dove potrebbe portare veramente un grande risultato anche in termini di occupazione. Perché mi immagino soltanto i primi esperimenti dei bicigrill di Romano Cornale, come anche quelli di Roberto Astuni, ma come mai? Cioè, o manca la sensibilità anche alla federazione di poter accompagnare questo, oppure proprio c'è un distaccamento dalla vita reale alla vita che insomma non è reale, è virtuale. Intanto vorrei fare un complimento al nostro amico
della Corte, perché ha avuto da subito questa sensibilità, e questo va a caricare su quello che è proprio l'aspetto anche agonistico, se vogliamo, non solo paesaggistico, culturale. Ecco, questa visione futura sarà sempre più caricata di queste situazioni, anche perché il mondo oggi sta andando verso un sistema che non è più quello di inquinamento, ma bensì questo modo di interpretare il futuro. E il cicloturismo va a 360 gradi in questo aspetto. Ecco, il territorio nostro è sicuramente bellissimo, no? Quindi valorizzandolo in questo contesto è quello che effettivamente bisogna fare. Allora, per valorizzare il contesto, diciamo così, paesaggistico italiano, ci ritrasferiamo al lago Le Bandie per dirvi soltanto che quella era una cava che oramai è stata dismessa e riadattata con un premio a Bruxelles nel 2005 come miglior recupero ambientale. Non so, migliaia di alberi trapiantati, un lago cristallino bellissimo dove veramente si respira un'aria paradisiaca, dove all'interno ci sono molte possibilità di praticare sport. Allora, quello è un bel bigliettino da vita che chiunque va al lago Le Bandie è il primo bigliettino da vita per capire che Treviso è lì a due passi ed è bellissima da visitare, come è bellissima da visitare anche Venezia. Vorremmo aprire veramente uno scenario diverso, perché attraverso anche le competizioni sportive, come tra poco vi faremo vedere con la gara degli esordienti dal primo al secondo anno, si possono aprire degli scenari sia di business, che non è brutto, perché creare business vuol dire creare posti di lavoro. Allora è inutile poi dopo fare gli ipocriti e pensare che colui che fa business è invidiabile oppure bisogna invidiarlo. No, quelli sono quelli che danno occupazione, quindi danno sicuramente un futuro alle nostre famiglie. Continuo a dire, c'è gente che veramente si sta suicidando perché non c'è il lavoro. Allora, una volta per tutte, cerchiamo di capire che il lavoro c'è, il lavoro reale c'è, si può fare soltanto con degli interventi mirati da parte dello Stato. Quello del turismo ecocompatibile è una scommessa sicuramente vincente, ma da non perdere. Quindi andiamo al lago Le Bandie per far vedere un territorio fantastico, con le gare esordienti primo e secondo anno. Ecco, di nuovo al lago Le Bandie con la gara conclusiva, le ultime due gare esordienti al primo e secondo anno. Prima con le G5 mi sono dimenticato Macchione Marta e Povolo Francesca della Isolana Novello Group, perdonatemi, ma anche noi era un altro foglio, ogni tanto anch'io la vecchiaia, insomma, non sono più quello di un tempo, però era giusto non lasciare indietro nessuno, abbiamo nominati tutti e quindi era doveroso da parte mia ricordarmi anche di queste due atlete della categoria G5. Qua ai nastri di partenza ci sono gli esordienti al primo anno. Esordienti al primo anno, andiamo a vederli, sono tantissimi, 69 corridori alla partenza. Qua abbiamo le solite squadre, il Mosole, Postumia, Industria del Fornitore Moroviotto, la Sant'Angiolese, il Team Bosco di Orsago, con Scio Pedale del Sile, poi abbiamo l'Ottavio Giuliani, da Ceresetto Pratic, Saccolongo, Isolano Novello Group, Pedale Manzanese, Cartura Nalin, Fausto Coppi, Bicisport, Libertas Scorzè, Robegano Fiumicelli, Sacilesi, la Mottense, Ciclistica Buiese e il Velo Club La Tisana. Questa è una squadra che arrivano da lontano, La Tisana, quindi vuol dire Friuli, tanta strada per loro, ma comunque tanta strada ben ripagata, abbiamo detto, da questi bellissimi posti. Qua si esce fuori dal lago, si va sulle strade di Saletto di Piave, dove chiaramente la dinamica prende tutto un altro tipo di colore, di fascino. Chiaramente questi sono ragazzi che lo scorso anno erano di G6, sono le prime uscite da esordienti e il contatto con le gare vere lo si vede già da questi momenti. Poi ci si rientra nuovamente nel lago Le Bandie, un percorso piuttosto importante, sono 7 giri per un totale circa 29 chilometri, ma vediamo questi atleti tutti quanti là e poi vediamo, come abbiamo detto, le famiglie e portano i bambini anche più piccoli di qualche mese, facilmente fratelli di qualche corridore, e prendono una boccata di aria sana. E qua vediamo già la prima fuga di giornata, una caccia importante alla Pistard, non so quali
sanno i benefici di questa sparata di Matteo Marin del Fiumicello, che ha già preso comunque un margine di vantaggio piuttosto importante. Continua a pedalare in maniera veramente perfetta, assomiglia a Gimondi secondo me questo ragazzino, ha le sembianze di Gimondi in piccolo. Il gruppo stranamente nessuno va all'attacco, e quando succedono queste cose è un po' la fuga Fagiano, no? Lasciamolo andare, tanto poi alla fine lo riprendiamo, ma se di dietro non si svegliano, questo qua è facile che arrivi da solo. Adesso è a circa 25 secondi il ritardo di questi due inseguitori e il gruppo è a 35, insomma bisogna stare molto attenti, perché Boscaro e Sergiano devono poi andare d'accordo con i cambi se il gruppo non rintuzza, e dietro vediamo che sono rimasti veramente in tanti, è anche un po' intrappolato, Pistellato, Favero, ma non soltanto. Del Postumia abbiamo anche Tommaso Dalla Valle che sta cercando come un pazzo di poter recuperare il gap, ma spesso l'ho visto anche in diretta, è andato via da solo, nessuno però gli ha dato una mano, e quindi vuol dire, intanto salutiamo la signora Scapolan che alla fine ci farà una grande sorpresa a tutti noi e a tutti voi che potrete guardare le immagini. Abbiamo detto lo stanno lasciando troppo fare, e vediamo intanto il numero 20 che è Boscaro Davide insieme a Sergiano Giovanni, che tentano di darsi un cambio timido per poter recuperare il margine di svantaggio che si è creato con Marin Matteo del Fiumicello. Bocca largo ma straconcentrato questo ragazzo, sta andando sempre a tutta. Abbiamo detto, è veramente una fase particolare, non manca tanta strada, però è dalle prime battute che veramente questo atleta è all'aria, e se diciamo che questo è un esordiente al primo anno, pare che sia già uno junior scafato, con una concentrazione veramente che non è certo cosa solita vedere nelle categorie degli esordienti al primo anno. Ricordiamo che il primo anno, lo scorso anno era un G6, li abbiamo visti prima, ed è proprio lui, Matteo Marin, che stravince, ma stravince, guardate, anzi addirittura la volata fa, quindi ne è ancora in corpo tanto, incredibile, mai successo. Boscaro Davide e Sergiano Giovanni arrivano secondi e terzo del Sant'Angelese del Carturanalin, e poi dopo un bel po' vediamo che l'arrivo di Bessega Davide della Sacilese, poi dopo di Segnapietro del Postumio 73, e poi una mini volata con Polano Gioele, Zampieri, Zanin Nicola, Fierro Matteo e Sinico Andrea. Grande gara d'altri tempi, merita un'intervista questo ragazzo. Matteo, pare che nella storia di questa gara nessuno mai sia partito primo e sia arrivato primo. Ci ho fatto, così, grazie a questo qua. E chi è questo qua? Il mio allenatore. Una grande soddisfazione. Da rimanere senza parole. Del tutto proprio. Io ho visto che non hai neanche alzato le braccia, avevi un margine di vantaggio strepitoso. Potevi alzare le braccia, metterti a posto. Sei uno di quelli che si è concentrato dall'inizio alla fine. Sì, avevo paura di non farcela, alla fine ce l'ho fatta. Lei è il suo allenatore. Cosa la muove questa passione? Titolo sportivo. Ma perché hai tutta questa passione? È da 46 anni. 46 anni che faccio questo lavoro. Gratis, che non voglio soldi. Però a dire parlare ai ragazzi, si contano abbastanza. È un po' timido, ma è bravo. L'anno scorso le vedi quasi tutti così. Complimenti. 20 Grazie. Bella l'ultima immagine di questa cronaca, dove il commissario tecnico, il loro DS, un commosso signore non certo più di giovane età, che ha ancora la passione e l'emozione per poter stare dietro questi ragazzini qua, alla faccia di quelli che parlano male del ciclismo, perché devono passare veramente sopra la nostra trasmissione, si devono vergognare coloro che sputtanano questo mondo, che questo mondo veramente sa dimostrare di essere un mondo di gente preziosa, educata. Insomma, ci sono i problemi, ma siamo gli unici che li mettono in piazza e cercano di risolverli. Altri fanno gli ipocriti e sparlano alle spalle, oppure cercando di accusare destra e sinistra. Il ciclismo in questo sta esportando veramente un lato umano che
il mondo civile dovrebbe invidiarci anziché criticarci. 81 i partenti dall'ultima gara di giornata al Lago Le Bandie, categoria esordienti al secondo anno. Abbiamo detto tante le società, prima abbiamo citato alcune, adesso vogliamo citare anche la Pugliese, il Monselice, la Sacilese, Euro 90, poi abbiamo il Bosaro Emiche, Mottense, Fausto Coppi, la ciclistica pugliese, anche la Ronchese, Pedale Manzanese, insomma il Fausto Coppi. Tantissime squadre hanno aderito all'appello del gruppo sportivo Mosole per questo 36esimo Gran Premio Mosole SPA. Qua abbiamo detto esordienti al secondo anno, qua sono già più scafati perché hanno già un anno alle spalle da esordienti al primo anno, alcuni di questi hanno fatto anche il ciclocross, quindi sono più, diciamo così, addentro, sono già più ferrati in materia di ciclismo. Certo che la performance che abbiamo assistito poco fa di Marini è stato qualcosa di incredibile, perché nell'Albo d'Oro non c'è ricordo di una gara che è partito alle prime battute, ai primi giri, ed è arrivato in volata da solo, lasciando il gruppo veramente a parecchi secondi da questo atleta. Insomma, veramente una performance d'altri tempi. Bravo questo corridore, ho detto che assomiglia a Gimondi, lo avete visto dalle immagini, assomiglia veramente parecchio al campione degli anni 60-70. Qua chiaramente sono già tutti in gruppo, non c'è da stupirsi che tante volte le medie degli esordienti al secondo anno siano, diciamo, minori o siano più lenti della categoria degli esordienti del primo anno, perché qua ci sono già più tattiche, qua una fuga la ricoprono subito e quindi il gruppo cerca di mantenersi un po' più calmo, le cartucce le sparano negli ultimi giri per vedere, insomma, se hanno le qualità e le possibilità per poter vincere. Tanto abbiamo visto anche Renis Mosole, sempre della famiglia del fratello di Rudy e Mara, e quindi figlio anche di Remo Mosole, una famiglia che è votata al ciclismo oramai da sempre, cioè dalla memoria. Se ne parliamo di 30 anni, questi qua sono nel ciclismo da 60, 50, 60 anni. Remo ha fatto 5 mondiali, per non dire 6, perché il mondiale comunque di Bassano nel Grappa in pista era sotto la loro legita e tutela e anche organizzazione, per cui voglio dire, un uomo che porta 6 mondiali in Veneto, non ce n'è nessun altro in Italia. Ecco, io rifletterei molto su questo tema, perché gente che ha dimostrato negli anni di avere quella costanza nell'organizzare, io ci penserei due volte. Mi piacerebbe vedere un velodromo proprio a completamento di questa bellissima zona, questo lago Le Bandie, gente che potrebbe dare la possibilità e la sicurezza dell'organizzazione anche di grandi eventi sportivi. Noi ci auguriamo che il buonsenso alla fine abbia ragione, e soprattutto che la gente possa capire l'importanza di avere un velodromo nel Trevigiano. Adesso siamo proprio in cronaca, fasi finali. A differenza della prima gara, qua sono tutti in gruppo, c'è da smazzarsi parecchio in una volata veramente alla stragrande, alla Giro d'Italia. Mattia Saccon del Postumia, 73 di Oliviero, vince su Federico Caputo del Fausto Coppi. Taborra Mattia, Postumia 73, Dino Oliviero al terzo posto, poi abbiamo Simone Rigo, Team Bosco di Orsago, Buda Simone e Fausto Coppi, seguono Bizzotto Thomas, Bici Sport, Migotto Noè, Mazzucco Fabio, d'Eredità Tommaso e Cescon Lorenzo. Di nuovo in studio, ma non prima delle interviste finali. Mattia, diversamente dal primo anno che è andato in fuga solitaria, qua è stata una volata a ranghi compatti. Sì. Li ho presi, sono riuscito a prendere il mio compagno che era in 8 circa in fuga, e dopo abbiamo fatto cambi regolari e mi ha tirato la volata e ho vinto. Gara dura, però non vi siete risparmiati, durante tutta l'arco della gara avete tirato. Sì, abbiamo tirato cambi regolari fino a che siamo andati in fuga e poi in volata ho vinto. Vuoi dedicarla a qualcuno questa vittoria? Al mio compagno Mattia Taborra e al mio allenatore e alla famiglia. Rudy Mose, intanto complimenti per aver portato qua il personaggio numero 1 del panorama, credo, italiano degli ultimi 20 anni, che è Bettini, commissario tecnico, al quale mi ha detto che a fine carriera si è avvicinato alla pista ed è stato un grave errore per lui, perché è rimasto affascinato. E oggi qua invece alle Bandie, ma soprattutto a Treviso, c'è un treno che forse si sta perdendo ed è quello del velodromo. Volevamo capire com'era la situazione. Ma innanzitutto per Bettini non è merito mio, perché lo ha caricato in macchina mio padre, era a Sovilla, era ospite della piccola Sanremo di Sovilla, l'ha portato qua e ci ha fatto onore perché è un grande campione, oggi è CT da nazionale, 2 volte campione del mondo e olimpionico.
l'ha detto lui che torna qui volentieri perché ha un affetto particolare, perché qui è partita la spedizione di Stoccarda. Per quel che riguarda la pista, lo sai benissimo il mio pensiero, la pista ti dà un colpo di pedale diverso, è sempre stata così. Negli anni i vari tecnici, i vari professori, i vari luminari l'hanno un po' sottovalutata. Oggi sempre più ci accorgiamo che la pista sta dando dei campioni perché è uno sport non usurante, ti dà quell'agilità, quell'allenamento che ti permette di essere più duraturo nel tempo. Lo vediamo anche in Inghilterra. L'Inghilterra ha investito tantissimo, lo Stato ha speso fior di quattrini, anche perché erano sicuramente le Olimpiadi dove hanno fatto strage, ma comunque perché la pista è un teatro dello sport. Io ricordo da ragazzino andavo a Vigorelli e vedere una 6 giorni con i campioni di strada che facevano pista, oggi sinceramente mi sembra passata un'eternità. Si andava a Vigorelli a vedere Moser con Sercou, Saroni con Painen, Argentin, tutti i campioni che sulla strada se le suonavano e in pista facevano spettacolo. Ci serve questa cosa qui perché d'inverno la stagione è lunga, un velodromo coperto, possiamo avere la possibilità di assaporare anche le gesta dei campioni. Non si sa esattamente l'ubicazione di questo velodromo, se si farà. Una domanda forse apparentemente retorica, c'è gente che sta morendo di fame perché non ha il lavoro e sarebbe anche un impianto che darebbe del lavoro alla gente. Ma quella della crisi è una realtà di fatti. È un dramma, ci sono persone senza posto di lavoro, c'è una cassa integrazione che costa l'ira di allo Stato, non so come andrà a finire perché se lo Stato non la paga qui si verserà lacrime e sangue. Il discorso del velodromo secondo me sta diventando una cosa un po' delicata perché mai come adesso con una crisi così spendere quei soldi per fare una pista era meglio averla spesa prima, che forse ci sentivamo anche meno in senso di colpa. È vero che comunque è un'opera che porterebbe lavoro, porta lavoro nel cerchio ristretto del territorio dove viene fatto. Dirti dove la faranno e quando non te lo so dire. Epoca, prodotti certificati per la casa, l'industria, il giardinaggio e l'agricoltura. Epoca, diamo vita alla tua vita. Ben rientrati in studio, abbiamo visto ancora prima dalle immagini il CT della nazionale Paolo Bettini, il quale ci ha veramente offerto una performance dialettica importante, e poi dopo il nostro CT della nazionale, al quale vanno veramente il nostro applauso. Torniamo a questa cosa che a me incuriosisce parecchio, perché credo che voi siate intanto tutti giovani e applicate a questo tipo di nuova iniziativa sportiva e anche culturale, perché no, ed enogastronomica, anche una certa virtù nelle nuove tecnologie. Mi vengono in mente i percorsi che fate, anzi voglio che mi rispondi tu Katia, i percorsi che fate addirittura con gli iPhone. Allora noi abbiamo degli strumenti oggi importanti, ma ci sono anche dei percorsi che sono percorribili mappati anche grazie a queste nuove tecnologie. Esatto. Sfruttarle vuol dire cosa? Sfruttarle vuol dire avere un enorme quantitativo di percorsi a disposizione del turista che si trova la traccia in GPS o utilizzabile tramite il navigatore o tramite il smartphone o comunque altro dispositivo. Quindi si mette la preferenza a piedi o in bicicletta e tu... Esatto, i nostri accompagnatori tra l'altro quando fanno le uscite tracciano, mappano i percorsi, per cui poi hanno tutta una serie di mappature e nell'intenzione nel prossimo futuro è quello di mettere appunto i tracciati in GPS nel nostro sito. Questo è interessante. Allora tu prima dicevi noi guardiamo, valutiamo se c'è del business, no Roberto? Voglio far capire ai nostri telespettatori che queste mappe non sono percorsi tracciabili in bicicletta, che può andare pure a piedi, ma mi viene una domanda, ma potrebbero anche essere fonte di business, nel senso che ogni tot mettere un capanno, un piccolo rifugio, un ristoro, cioè, e creare anche un po' di soldini. In effetti è quello che è successo ad esempio sulla ciclabile, insomma l'esempio che citavi prima è proprio questo, insomma i primi bicigrill. Ma quelli sono in piana, ma mi viene in mente anche alcuni percorsi che possono essere anche estrapolati dalla natura. Certo, ma anche perché il nostro territorio si presta proprio a questo, il cicloturismo è bello perché può farlo sia la famiglia, sia quello più estremo che può arrivare fino in Grappa eccetera.
in tanti posti, noi non siamo ancora arrivati a questo, però noleggiano questi strumenti, questi GPS, navigatori eccetera, e diventa anche una piccola fonte di reddito. Quello che è importante è comunque avere questo tipo di servizio importantissimo. E sempre di più, ripeto, bisogna cercare di investire, purtroppo le aziende dedicate al turismo non hanno soldi, le amministrazioni non hanno soldi. Ma ne avranno sempre meno se non si investe. Però io vorrei ricordare a tutti, giustamente dicevi prima di questa benedetta ciclabile che potrebbe portare veramente pescare da un bacino impressionante di ciclisti e solo completando questo pezzettino che manca, i 250.000 potrebbero raddoppiare tranquillamente da un anno all'altro, generando un indotto per la sola città di Bassano, per cui parliamo di un territorio molto ristretto, di almeno 10 milioni di euro, e la creazione dei 30 e 50 posti di lavoro. Siamo proprio in chiusura. Io intanto ti volevo ringraziare. Questa casa è aperta anche a voi quando fate delle manifestazioni, insomma ci piacerebbe anche venire a vedere cosa fate. Ci presenti i tuoi colleghi? Lui è Dennis Peruzzi, accompagnatore di mountain bike. Poi abbiamo Tosin Eros, accompagnatore di mountain bike, entrambi associati. Che poi diventeranno maestri. Sì, la fase successiva è il ruolo di maestro che si fa affrontando una prova. Che poi il maestro ha sempre un fascino con il maestro. Sì, esatto, ma soprattutto perché ha le conoscenze tecniche e le conoscenze anche per i bambini per una crescita armoniosa con l'uso della bicicletta. E questa è una cosa molto importante. Sì. E poi abbiamo la Katia Cavallì, che già l'hai presentata prima. Io volevo ringraziare te di questa ospitalità. No, sono io che ringrazio voi. Volevo ringraziare anche Roberto Astuni che ci dà questa grande possibilità. Spero che questo binomio bicicletta e uso del territorio basta aver voglia di compartecipare, perché sono cose buone, non sono cose brutte. Sì. Stiamo cercando di far capire che in una visione di un futuro migliore la bicicletta permettetemi adesso di mandare sottofondo la regia, Gianni Santo ci metterà questa piccola appendice del dopogara delle bandie. Allora, io vorrei fare una considerazione, che nel ciclismo, anche quando è finita la competizione, si usa, e spesso lo abbiamo visto anche raccontando il ciclocross, che le famiglie mettono a disposizione quello che hanno e si fa la bracciolata, si fa la bicchierata, si sta in compagnia dopo la performance sportiva dei loro figlioli. Questa è una cosa che fa bene, perché non fa bene soltanto alle persone con cui si partecipa a queste conviviali improvvisate, ma fa bene proprio armoniosamente al contatto, alla reciprocità. Questo è il ciclismo, non è una partita di calcio che poi dopo si va tutti a casa e spesso qualcuno mentre va a casa si piglia pure ammazzate e con dei costi sociali importanti. Questo è il ciclismo che a noi piace e noi amiamo. Con questo appunto e questo contrappunto vorrei soltanto fare un passo indietro e così denunciare la mia disapprovazione totale con Striscia la Notizia, con Ficarra e Picone, il quale dopo un servizio sul Giro d'Italia a breve a Bisceglie, tornando in studio e riferendosi alle buche di queste strade dove vedranno sicuramente parteciparvi i nostri corridori, hanno detto, poco importa le buche, tanto i ciclisti sono tutti drogati. Insomma, io mi permetto di dire, e non mi permetterei mai, nemmeno di pensarlo, che un conduttore modesto come me, che sicuramente è meno bravo di loro, ma sarebbe ingiusto da parte mia dire, ma se loro sono là, sono siciliani, perché la Sicilia sono tutti mafiosi. Sarebbe una vergogna, perché questa terra meravigliosa che è la Sicilia partorisce grandissime teste, grandissime intelligenze e grandissime eccellenze. Fanno parte di un'Italia che amo come amo la Sicilia. Non amo assolutamente questo tipo di stereotipo, che è un insulto gratuito ad una categoria che insegna esattamente come comportarsi. Ricordo ancora che al Lago Le Bandie, quando ci sono stati i mondiali che c'erano 40-50 mila persone, alla fine di quel mondiale non c'era nemmeno un pezzo di carta per terra. Quindi io con tutto il cuore dico agli amici siciliani, dissociatevi da un personaggio del genere, perché veramente ha detto una cosa che urla vendetta. Viva il ciclismo, noi lo amiamo, il ciclismo pulito, il ciclismo della gente che non sporca, che non inquina. E quindi amiamo queste persone che nel ciclismo ne fanno veramente una virtù. Con questo è tutto, buona serata a tutti. I'm the Invisible Man.